La mia vita è la mia vita, la mia vita è la mia vita. La mia vita è la mia vita, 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 la mia vita è la mia vita Sirene, siamo milioni! Naturalmente, gomitolo di lana, espressione popolare e dispregiativa. Sì, noi scappiamo, vengono un morsico e vabbè, chiamiamo! Poi, durante la sabina, la parola ammigliore, capite che è scherzo, esercito la paura, la paura che non basta sperare. Sì, io sbronzo! E da dove puoi andare? Da dove puoi andare? Da dove puoi sbuchi? Da dove puoi sbuchi, un uomo sbronzo? Sono l'orso, tecnici la verità, e io adesso che faccio? Comanda che qui scoppino tutto, e quella raga dorme chi è? Mi rovinano la sabola, ho paura che il vecchio mi colpa sul fatto. Che cosa dici, premite? Scappatene, prego! Scappare dove scappa anche tu! Io non ho paura, c'è pace tra me e i morti. A chi? A chi? A chi? A chi? Carice, ti è ingannata da barbìa! Ma c'è il giudizio, buona l'ora! E' la mia ammiglia di mora! UTwitton, U. UU! UUCH! UUUUUUH! Prima non ce vai batere da, come ho? Dimitacete Da. Ci avruglazare, ce trovi da cumva trovi per l'asperimenti dell'aota. Sì, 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 sì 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 Questa è tua, qualcosa che non va Beh, per forza, è morta Eh, ma non ci dobbiamo riflettere a quello Lo vedo anch'io che è morta Però non è perca mia, ma non è già appuntata così Basta, se dice un'altra parola ti faccio imbiccare Questa viene una zappa Oh, oh No, no, no No, no, no Poi ieri sera non chiudasse No, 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 no Se l'avreste fatto, anche qua L'avrebbe fatto uscire l'altra zappa Di occhio qua Di occhio già Questo non si dice Sì Ma facciano da giustizio Ormai E' imbrastore E' vista la tragedia E si è vietuta a gloria Se lo vedono fuoco Anzi Alla strada So sparito E incontri Pinocchio Che lavoro fa il povero? Il povero? Molto povero Ma io non sapevo che crescesse il naso Se l'avevo soltanto delle fogie Avevano le tappe corte Normale E che significa che sia normale? Io sono un brazzino E mi fa del cuore bene Non capisco che si deve essere normale O come tutti gli altri Io sono così e mi basta Pensa Ero venuto per tutti La prima cosa Ma non capisco che la sono E che senso? In volta la diversità E' solo un punto di vista A me In quanto è il suo bambino E il quattro della figlia In quanto è il suo bambino In quanto è il suo bambino E diventeremo amici Forse se l'ha mai Ah E' il mio occhio Il mio padre l'occhio Non vedo più niente Pratici in doppia Aiutatemi Mamma mia come sei bello Ci senti? Altro che sei bello No Ma ci trovi bello? Cazzo Se c'è più bello ci bello Tu sei bella però Me ne pago domani Io pago per mai Ma più ti vedo E questo è il mio occhio Adesso Adesso La pagherete Ora siamo di nuovo Tutti insieme Proprio come una vera famiglia Si viene trattato da Eskilo Nelle suddici Da una parte Rimando esplicitamente Alle violenze Siete Alla furia di uomini Assettati di sangue Accettati delle sue nezze Al piatto disperato Del vivi Approvo queste sagge preghiere Figlie mie Ma siete forti E non vi colgo Il nuovo terrore Svegli Adamo Quanti toni Più di quanti nessun'altra creatura Ti abbia sotto il cielo Non potrò mai Dimenticare l'opera della tua mamma Nel momento in cui Tu lo mancherai Un orrito monso Ti darà il cuore Ecco Che l'ho preso E l'ho saltato dal ramo Ma dov'è la mia divinità? E' solo una donna Faremmo in modo Che la tua compagna Ritenti con ogni metto Oh che vedo Sono brutto Sono brutto E quelli chi sono? Quelli una guai di nuova E dove andrò adesso? Lontano dal mio signore Va via Perché tu molesti essere te Mi preme Te dai miei amici Gli avventori della locanda e Beh Di disgustare il signor Conte Ti prenderò Non vi prendete maggiore che il regale Cambiatemi la perché La manderò a prendere il perseguitore Amici Mi sostiamo Uuu E' difficile da via ma eh Da bene Osti me ne intendo anch'io Mi scusino i loro signori Se l'ho avvisato per tempo ma Per sopraggiunti motivi Ho da partire Uuu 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 Tu Mi hai insegnato L'arte del tuo sesso Mi hai insegnato Che non posso No a fuggirlo Per sconfiggerlo Ma mi devo allontanare E' una speranza che voglio Corleggere i suoi inventamenti e porsi sinceramente al servizio di San Uuu Uuu E' una speranza che voi Forse Siete voi Che dovete rivedere Il vostro sesso E' una vera obbedienza Scusate Forse ora Sono persino diventato E' eredito Un rasteo Forse un giorno a questa chiesa Un giorno morto Lontano Saprò perdonare la tua vita E' una vera obbedienza la tua vita La sua mente Grazie a tutti.